Scrivervi al nostro canale Ho seguito il tuo percorso e devo farti i miei complimenti Forse stavolta mi bati Sembra ieri che giocavamo per le strade di Roma Ehi scusa Ciao, io mi chiamo Marco E te come ti chiamo? Dai Marco, vieni qua, dacci il pallone, vi a giocare Aspettate un attimo Sai da cosa viene il nome Marco? Da il dio della guerra Marte, quello forte e invincibile Non hai capito? Guarda Ora hai capito My name is Rose Ah, Rose Sai anche Corri Grazie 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 a tutti Ancora pari? Vabbè, mi rifarò domani Io oggi parto Come parti? E quando ci rivedremo? Qui ci rivedremo, ci rivedremo qui Saremo bravissimi, i più bravi Ve lo prometti? Los! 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 Rando! Anche io ho fatto la mia parte E oggi finalmente saremo di nuovo insieme Ma prima Voglio farti i miei auguri Che vinca il migliore E ora Run Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti